stiamo diciamo no aspetta non sono bisogna registrarlo ok provando per adesso ok per oggi la nostra boh missione si trova bene alla fragola dov'è essere da niente di base ma noi abbiamo trovato più birra becker spills buongiorno giugno salvo carini lupinico il film no no il spedetto sanzoni che dolcificante no, sì, ok troppo no per registrata la camera al telefono è di canna per cui è ancora peggio e i cucchini per gioco è il diavolo in mondo prego no, cosa? non mettici dentro ne basta uno per versare il tutto non mi chiedo che è inregulato c'è da notare che non scendo grazie, è denso ma tu guardi guardi, guardi guardi, guardi guardi, guardi guardi, guardi spento spento per sempre aspetta guardi se tanto sto girando perchè non lo schiuma tu hai presente quando prendi una medicina scaduta che fa questa bella schiumata non l'hai spillato bene secondo me metti un po' di più guarda la riflessione schiumata quella adesso caldo la spediamo cazzo c'è proprio pestilenza nel frattempo non c'è proprio mi pensi a fare che stiamo sempre visto quanto mangi guarda che poi mi mangia un sacco oh no chi? se l'attore che faceva a castell mi sembrava fame invece a castell uguale no ho quegli stis ma questo mio pesce oddio santo non aspetta buonanotte ci si è vero che c'è un po' di euro cazzo cc e' buono qui E' un buono più Fa bene E' terribile Fa schifo Perché fa schifo Ora è verribile Consigliato La stelle su 5 La mia amica fa E' vero schifo Beh, vi sape E beh ce ne avete due fruttolo Bis? No Però faremo fruttolo e coca cola Provate senza zucchero Fruttolo e coca cola Ancora male Mi sono tenendo lo stomaco O preferisci fruttolo e vino Non mi tentare Fruttolo e vino Dio mio Posso suggerire una cosa? No Fruttolo, smazzato, fruttolo e vino Smezzato, fruttolo e coca cola Potrei fare tutte e due Sì, cazzo è ciucata Allora decideri io per questo giro Ok? Mi stai? Facci vedere qua, dai E tutt'è tre E tutt'è tre? Però dobbiamo andare a capire Sì, però prendi via quelli di Vattrap Sanno più scenici, per piacere Tanto non li pulisco io Scherzo, so, sei un problemato Guardi quelli di prima No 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 Abbassi un mio È giusto Fum No Mi so Non mi so Ok, ok, la Perola Così poi scenderà a schiuma. Sì, mancano i frutti. Sì. Non si tratta di fare, è tre. Ok, vedite di prima ci lancio quattina. No, perché non iniziano un problema. Se neanche prosciutto c'era... 6 no per me per quanto spazio non mi sento no dio che cosa disgustoso ahahah sta sbordando fuori sembra una roba la marena uh guarda un bicchiere di mare rimane un po di spazio anche nel tuo aspetta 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 guarda che è figo aspetta no sposta aspetta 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 perchè tu spostare il cellulare va sotto va sotto guarda che è scolurità ah sta tornando gira un po' male aspetta c'è un moccio ne vuoi un po' nel big drink dopo questo c'è anche qualche malattia aspetta tranquillo mare non filmerò mentivo no menti o solo di percorso beh beh potete fare senza capire il gusto non vi terrò di troppo dopo dopo cerci nero una fatica di non non mi rosa fosse un pozzo di pannella sarebbe adesso questo la spinata non la so ma non la so ma asco che cazzo io sono io proprio in ogni caso con una qualità come questa non si è operata non me ne vado in giro ma cazzo che schifo grazie secondo te mi ti giusto per quello che dopo quello che mi sto per me di cosa sa di questo no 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 odò adoro aspetta sa di gonorrea scusa fammi adorare strada io mi sono cazzo e per questo caso guarda con questi cittadini un po' di smeg ma sopra st ok dai adesso ma ci sto il paladar poco boh Sì, è tipissimo, sentite perché andrò a fatta una cosa di gustosa con lo sciroppo per bambini? Il cocktail, sì, il cocktail buonissimo, con lo sciroppo per bambini. Era buono? Sì. Ma era di sinso. Questa è la pittà reale. Ma questa è la merda. C'è la pittà reale della pittà. Che figo. È buono le pittà. Si rilancia. E qui. Si rilancia. Cazzo, perché con una mora un po' che c'è. Non ho mai amore a me, non ho mai. Allora, non ho mai. Fole, fole. Mi non mi dici. Fili, fili. Cazzo, fio, fio. Fili. cazzo guarda che sei il paonazzo cazzo che schifo sei il paonazzo in faccia lo sai sei tutto rosso hai cambiato colore a me fa male di sicuro questa robina e voler so altro che sembra vero questo ancora questa ripresa abbiamo abbattuto tutti i record io l'ho bevuta quella patria ci siamo fermo un po dentro beh da posso far finire il video penso sei sti morto